Siamo appena usciti dal casello autostradale di Alavio e abbiamo trovato questo parcheggio comodo che è sulla strada diciamo dell'itinerario pianificato e tra breve ci porteremo all'inizio della ciclabile che ci porterà a Riva poi da Riva successivamente saliremo sulla Ponale, lago di Ledro e poi ci risentiremo più tardi A dopo! Ci troviamo in una terrazza panoramica a ridosso della Ponale quella là sotto a Riva del Garda noi siamo partiti da Ala come nel video precedente vi avevo già illustrato io e Nicola abbiamo fatto tutto il percorso tra Mori e abbiamo raggiunto questa terrazza panoramica sulla quale vediamo Torbole e Riva del Garda e quella là in fondo lo spaccato è la Ponale dove presto arriveremo per effettuare la nostra scalata I love that scent Marking of a presence But where are we? I love that sound Floating round the treetops Let it loose Run through the night and run to the light and reach me in the shade of yesterday Generations lost A blind by the cost We ended up with nothing Time to go Time to go Time to go Time to go Bene ragazzi Rieccoci di nuovo alla tappa Raggiunta finalmente la meta Siamo sul lago di Ledro Dopo una super rampata Da Riva passando per la Ponale Siamo arrivati al lago di Ledro Veramente bello Veramente faticoso Ma ne valcia la pena Molto bello We're having a life 呢 Co-op-pيمico Is it by Rieccoci, di nuovo ragazzi, al rientro dal Lago di Ledro. Dopo il giro completo del Lago di Ledro, bellissimo, ci siamo fermati a fare una sosta sulla parte est del Lago di Ledro, dopodiché abbiamo percorso tutto e adesso siamo rientrati tramite statale, non più per la parte ciclabile e siamo rientrati sempre per la Ponale, non ci fermiamo a fare nessuna sosta qui, in quanto ci fermiamo giù a Riva del Garda, giornata splendida, temperatura ottimale. Siamo arrivati alla conclusione del nostro giro, super, fine. Cariciamo, dai! Ciao! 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 Ciao!